Oii, ciao Topina! Siamo davanti alla pianta dell'Auacate! L'Auacate! Eccoli lì! Wow! Vediamo se ne vediamo altri! Bueno, sì, ce ne sono altri! Che sono qua sotto! Guarda lì quanti sono! Lì! L'Auacate! Io non l'avevo mai vista una pianta dell'Auacate da vicino così! Wow, qui c'è ne un'altra! Ciao! Ciao Topolina! Ciao! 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 Ciao!